Ciao a tutti e benvenuti sul nostro canale. Sono Laura di Classe Italiana e oggi analizzeremo le 10 espressioni più importanti che possono essere utili quando parliamo del telefono. In particolare analizzeremo alcune frasi che riguardano una conversazione telefonica con dei problemi. Ad esempio, che cosa dico in questa situazione? Pronto? Non sento bene. O pronto? Non ascolto bene. O pronto? Non audio bene. Se volete scoprirlo, guardate il mio video fino alla fine e poi ditemi cosa ne pensate. In realtà ho pubblicato già un altro video in cui parlo più o meno dello stesso tema. In quel caso analizzavo due situazioni, una formale e una informale, ed evidenziavo appunto questi due registri per capire meglio che cosa dire in entrambe le situazioni. Se ancora non l'avete visto, vi lascio il link qui in descrizione per non perderlo e per andare a vederlo. Ti ricordo inoltre che ho preparato anche un PDF che riassume tutta la lezione di oggi. Se vuoi scaricarlo, trovi il link qui in descrizione. Iniziamo con una precisazione che riguarda proprio l'apparecchio che noi usiamo per telefonare. Chiamiamo telefono fisso l'apparecchio che usiamo in casa per telefonare. Invece chiamiamo telefono cellulare il telefono mobile, ovvero il telefono che possiamo usare ovunque e non solo in casa. Adesso andiamo avanti ad analizzare alcuni verbi molto importanti che riguardano il telefono. Ovviamente il primo verbo è il verbo telefonare. Fate attenzione perché esiste un sinonimo di questo verbo, che è il verbo chiamare. Ma questi due verbi si comportano grammaticalmente in modo differente. Infatti diciamo telefonare a qualcuno, quindi regge un oggetto indiretto. Invece diciamo chiamare qualcuno. In questo caso il verbo è transitivo e regge un oggetto diretto. Vediamo come usare questi due verbi in due frasi. Due frasi che ovviamente mantengono lo stesso significato. Marco chiama sua figlia spesso, la chiama tutti i giorni. O Marco telefona a sua figlia spesso, le telefona tutti i giorni. Come vedete nel primo caso, dove abbiamo usato il verbo chiamare, il pronome la è un pronome diretto. Nel secondo caso invece, dove abbiamo usato il verbo telefonare, il pronome le è un pronome indiretto. Dopo che abbiamo digitato il numero del telefono, che cosa fa il telefono? Il telefono suona o il telefono squilla. Questi sono i due verbi che riguardano proprio il suono del telefono. Questo tipico suono prende anche il nome di suoneria. La persona che riceve la telefonata è la persona che risponde al telefono. Se questa persona, per esempio, è in casa, possiamo dire che per rispondere al telefono alza la cornetta del telefono. Al contrario, invece, quando la persona termina la conversazione, cosa fa? Riattacca il telefono o riattacca la cornetta del telefono. Significa che termina la sua conversazione. Se invece vogliamo parlare con qualcuno ma non riusciamo a parlare con questa persona, le ipotesi sono diverse. Ad esempio, non riusciamo a parlare con questa persona perché il telefono è occupato. Questo significa che la persona probabilmente è impegnata in un'altra conversazione. Forse parla con qualcun altro. Un'altra possibilità è perché il telefono è spento. Il contrario di spento è acceso.
Questi due verbi, spento e acceso, in realtà li possiamo usare anche per la televisione, per il computer o in generale per gli elettrodomestici che abbiamo in casa. Se il telefono è spento, probabilmente è perché è scarico. Scarico significa che il telefono non ha energia, quindi dobbiamo ricaricare il telefono e per ricaricare il telefono usiamo un oggetto che si chiama caricabatterie. Quando non posso telefonare perché non ho più soldi nel telefono, devo dire non ho più credito. Un altro dei problemi che riguardano il telefono è quando non possiamo né telefonare né ricevere telefonate perché ci troviamo in una zona dove non c'è linea o non c'è campo. In questo caso possiamo anche dire che il telefono non prende. Quando sto parlando con qualcuno ma non riesco a capire che cosa dice l'altra persona, magari a causa dell'audio, posso dire non ti sento bene. Mi senti? Ci sei? Se chiamiamo qualcuno ma in realtà ci risponde un'altra persona, è una persona che proprio non conosciamo, forse perché il numero non è corretto, dobbiamo dire scusi, ho sbagliato numero. Infine, quando la conversazione si chiude in modo improvviso, inaspettato e non sappiamo perché, possiamo dire è caduta la linea, provo a richiamare. Bene, la mia lezione finisce qui e spero sia stata utile per voi per imparare qualcosa di nuovo. Io vi saluto e vi ringrazio e vi aspetto al prossimo video. Ciao da Laura di Classe Italiana!